3-2-0! 3-5-1-2-0! 3-1-12-0! 1-13-1-2-0! 1-13-0! 1-13-0! 1-13-0! 1-13-0! Con il numero 37, Milano, Lidia! Con il numero 44, Milano! Con il numero 55, Ruto! Con il numero 87, Artorio! Con il numero 9, Milano, Lidia! Con il numero 87, Giovan, Lidia! Con il numero 87, Giovan, Lidia! Con il numero 10, Angola, Lidia! Con il numero 37, Davide Santato, Lidia! Con il numero 41, Svita di quattro, Milano, Lidia! Con il numero 23, Enrique D'Argine, 29, e Marcello Rosa, il rischio numero 77! Almeratore! Luciano! Con il numero 4! Con il numero 4! Con il numero 4!